YouTuber, si posso Filippo Firenze qui con una nuova drink review. Oggi proverò il nuovo William Lawson Whisky and Coca Mix. Assoluta, credo per me, dove la nota famiglia William Lawson propone, dopo la Jack Daniels e anche altri, la sua idea di whisky unito alla cola. Devo dire che questo design è molto figo e molto particolare, molto scozzese da ogni punto di vista, non solo dal verde ma anche da il famosissimo William Lawson in bella vista, con tutta quanta la sua figaggine scozzese, dalla punta dei capelli fino a quelle degli stivaletti qui in basso. Lattina da 250 ml con un valore alcolico del 5%, pagato 1,29€, il prezzo pieno era, se non ricordo male, 1,79€, e ora vediamo se questo blend funziona oppure no. A naso si sente un'incredibile forza preponderante di whisky, di scotch whisky, molto invitante. Al colore sembra un fantastico bicchiere di Coca-Cola e devo dire che non si nota una sorta di diluizione fra i due prodotti. Ma ora passiamo all'assaggio. Cheers! E devo dire che questo esperimento ha funzionato. Per chi già hanno provato lo scotch whisky di questa famosissima e nota famiglia, è molto amarostico, molto erbaceo come gusto. E devo dire che questo blend, questa fusione fra il famosissimo scotch whisky e una cola, non specificate se quella di marca o meno, ma credo di no, devo dire che ha funzionato. Come ho detto prima, il gusto erbaceo dello scotch whisky viene leggermente smorzato dalla dolcezza di questa cola, e devo dire che è molto rinfrescante. E quindi, ragazzi, che dire, spero che il particolarissimo William Lawson Whisky & Cola vi sia piaciuto. Vi metterò qua sotto il link in descrizione altre drink review. Mi raccomando, iscrivetevi al canale, condividetelo ovunque e cheers!